E allora, dopo avervi parlato della vendemmia, dopo aver seguito varie fasi la lavorazione del vino, adesso io mi intrattengo con l'assessore Nicola Vernuccio per parlare di Novello. E le ho portato anche una sorpresa, assessore. Guardi, una bottiglia di Cupido. Lei l'anno scorso l'ha provato il Cupido? Sì, il Novello è uno dei vini che mi piace moltissimo, proprio perché è un vino giovane, fresco e che ha tutti i sapori della nostra terra. Poi non c'è migliore terra che quella nostra del Corleonese per dare dei vini eccezionali e che siano anche vini freschi da poter bere. Non per questo non abbiamo anche vini di grande struttura che si possono bere con più anni. Certo, adesso questa moda del vino novello continua anche quest'anno, la ritroviamo come passione nei giovani. Dal 5 notte sarà possibile degustare i vini novelli nei locali siciliani e quindi siamo tutti pronti. Sì, sicuramente devo dire anche perché questo evento che ormai si è creato ogni anno per l'apertura del vino novello e quindi l'apertura delle prime bottiglie è un evento che riesce al di là del vino a esportare un'immagine molto positiva del nostro territorio. Il vino ha avuto una grande capacità come prodotto proprio per la bravura dei nostri imprenditori che è diventato il messaggero di ciò che di buono questa terra riesce a esprimere in tutto il mondo, tanto che noi veramente ormai i nostri imprenditori hanno avuto anche grandissime capacità di internazionalizzazione ed è quell'immagine positiva. Fate conto che prima il vino rosso, essendo colore sangue, aveva grandi difficoltà, più o meno come le arance, il rosso del catanese. Oggi invece noi abbiamo un grandissimo gradimento nei confronti del vino rosso, proprio perché bene nel rosso si incomincia a vedere da parte dei consumatori internazionali tutte le caratteristiche di passione, di spontaneità, di colori e sapori che questa terra sa dare.